bacada e custa furiada da zarzia da ogros e voest lampana espantados colores narana narana quizol voest no pasa mai. Il monumento che visitiamo questa volta è il nuraghe Sant'Antine di Torralba. Questo è uno dei più grandi colossi della cultura megalitica sarda, tenuto in un ottimo stato di conservazione grazie alla gestione di una cooperativa, la Pintadera, che prende il nome dal ritrovamento nel sito in questione di un antico strumento utilizzato per decorare il pane. La Pintadera, appunto. Nuovi studi ipotizzano che la vera funzione della Pintadera fosse quella di scandire stagioni, mesi e anni durante l'epoca nuragica. Il nuraghe è di tipo trilobato, cioè vi sono 3 torri laterali che circondano una torre centrale più grande. Le torri sono collegate tra di loro da corridoi coperti ma areggiati. Alcuni studiosi, come ad esempio Danilo Scintu, sono del parere che le dimensioni e le tipologie costruttive dei corridoi permettesse il ricovero di molteplici persone bisognose di cure, come ad esempio per il rito dell'incubazione. All'interno della costruzione troviamo 2 pozzi, forse destinati all'approvvigionamento delle acque più che al culto delle stesse. Le stanze del mastio centrale sono in buono stato di conservazione, le volte sono intatte, ma è assente quella del secondo ed ultimo piano. Ciò nonostante, la torre centrale raggiunge un'altezza di 17,50 m ed ha un diametro alla base di circa 15,5 m. More than
Tutt'attorno al nuraghe si estende un elevato numero di capanne di pietra appartenenti al villaggio. Si nota anche ciò che rimane di costruzioni della più recente età romana e in lontananza si scorge la maestosa mole del nuraghe Oes di Giave. Io voglio vivere. Ci hanno rubato i pensieri, ci hanno rubato la luce, ci hanno rubato l'amore, ci hanno fatto strisciare in terra e noi ci abbiamo creduto. Non abbiamo trovato la nostra identità, se la sono portati via loro. I nostri lamenti saranno muti come le nostre coscienze. Niente ha più valore. E noi imploriamo la vita, una vita fatta di niente, e alle spalle non rimane niente, solo la polvere che pena. E voi cullate i figli che non vedete crescere, se li porta via il vento. E come si porta via la nostra pena? Aiutaci a resistere, io non valgo più di niente. Quanti toni sono passati prima di me e mi hanno sommerso le stagioni. Sono stata sommersa da tutti e io voglio camminare, ma non mi lasciano camminare. Che pena!